Siccome un raffinato elegantone ha rivendicato il diritto di leggere Tolkien in un testo in italiano facile, senza dover avere a che fare con una traduzione difficile come quella di fatica che lo obbliga a prendere il vocabolario e a tenerselo vicino durante la lettura del Signore degli Anelli, aggiungendo che non posso imporre a tutti di farsi le pippe mentali sugli arcaismi, desiderio del tutto legittimo, ho pensato di affrontare uno di questi arcaismi, non all'interno del Signore degli Anelli, ma nell'Hobbit, prendendo a spunto quello che ha detto il nuovo traduttore dell'Hobbit, Wuming 4, con particolare riferimento al termine Atterkop, che viene utilizzato da Bilbo nella canzoncina che rivolge ai ragni di Mirkwood. Atterkop, parola utilizzata da Tolkien attraverso Bilbo, deriva dall'antico inglese Atterkoppa e dal Middle English Atterkoppe, che significano ragno, letteralmente testa di veleno. Non a caso, nelle vecchie traduzioni, il termine era stato tradotto anche giustamente sputaveleno. Come abbiamo visto nell'intervista rilasciata a Repubblica, Wuming 4 ha spiegato che avrebbe potuto tradurlo con ragno o ragnaccio, ma dato che in italiano l'arcaico di ragno è aracnide, ho scelto il farsesco aracnaccio. Questo si va poi a collegare anche a un altro termine che è stato utilizzato da fatica all'interno del Signore degli Anelli, e cioè aragne per la traduzione di Shelob. Altro essere aracnide. E anche in quel caso si tratta di un arcaismo che è stato reso con una parola arcaica per cercare di rendere anche in italiano questo significato, per far rendere conto che ci troviamo di fronte a una parola antica e non usata a caso. Perché è vero che all'interno dell'Hobbit non ci sono così tanti arcaismi come nel Signore degli Anelli, eppure qualcuno c'è. E se fatica ci ha ragionato sopra, allora è giusto che le nuove traduzioni continuino a farlo. Ma tornando a Atterkop, Douglas Anderson, autore dello Hobbit annotato, spiega che Elizabeth Mary Wright ha parlato di tutto questo nel quinto capitolo, Archaic Literary Words and the Dialects, nel suo Rustic Speech and Folklore del 1913. Chi era questa Elizabeth Mary Wright? Una filologa, un'insegnante, ma soprattutto la moglie di Joseph Wright, curatore dell'Oxford English Dictionary, ma soprattutto professore di filologia comparata a Oxford. Tolkien e Wright erano buoni amici e Tolkien stesso fu esecutore testamentario di Joseph Wright. Elizabeth Mary Wright dice a proposito della parola Atterkop: nell'inglese antico era attorcoppe, ragno, da ator, attor, veleno e coppe, che probabilmente significa testa, in base all'antica idea che i ragni fossero insetti velenosi. E la Wright cita come esempio di uso letterario un verso della poesia in Middle English del XIII secolo, The Owl and the Nightingale, cioè la civetta e l'usignolo, che Tolkien conosceva bene, e in questa poesia la civetta insulta l'usignolo dicendogli che non mangia altro che ragni, Atterkop, e mosche e vermi. Ma veniamo alla canzone che Bilbo canta nei confronti dei ragni, o meglio, la prima canzone, perché gliene canta due. Allora, nella prima Bilbo si concentra sugli insulti e le offese nei confronti dei ragni, chiamati Atterkop. Old fat spider spinning in a tree. Old fat spider can see me. Atterkop, Atterkop, won't you stop? Stop your spinning and look for me. Old Tom Noddy, old big body. Old Tom Noddy can't spy me. Atterkop, Atterkop, down you drop. You'll never catch me up, you tree. Ma possiamo vedere che viene utilizzata la parola Tom Noddy. Molto particolare. L'Oxford English Dictionary dà la definizione di questo termine come persona sciocca o stupida, insomma, rimbambita.
Il narratore sottolinea gli insulti presenti nella canzone, commentando con sicurezza che a nessun ragno è mai piaciuto sentirsi chiamare Atterkop e d'altra parte Tom Noddy è un insulto per chiunque. Questi termini non vengono utilizzati a caso, ma nella canzone c'è ben più che l'utilizzo di termini buffi. Infatti l'elemento che traspare da questa canzone è l'inventiva e il coraggio da parte dello stesso Bilbo. La cosa che imputa di più ai ragni è la loro grassezza. Noi vediamo che Bilbo chiama i ragni All Fat Spider. Cioè Bilbo capovolge completamente all'interno di questa canzoncina le caratteristiche paurose dei ragni. I ragni sono delle bestie orrende, tra l'altro questi sono progenie di Shelob, sono giganteschi, hanno delle enormi zampe pelose e hanno un grande ventre, probabilmente pieno delle vittime che si sono mangiati. E Bilbo rovescia tutto questo, perché questi particolari, che dovrebbero far paura, in realtà contribuiscono a rendere i ragni delle creature lente, grasse e inutili. Ma Bilbo fa anche di più, perché in questa canzoncina riesce a ribaltare anche il senso dell'attività della tessitura dei ragni. Sappiamo che i ragni tessono le loro ragnatele, abbiamo visto che queste ragnatele possono essere terribili dal momento che gli stessi nani ci sono finiti abbozzolati dentro. E invece Bilbo riesce a rinfacciare ai ragni che questa loro attività tessile è sciocca e inutile. Bilbo poi dimostra un grande ingegno nel momento in cui provoca i ragni invitandoli a scendere, dicendo che non lo prenderanno mai. Se sono sull'albero non possono prenderlo, quindi ovviamente devono scendere, ma nel momento in cui scenderanno non lo prenderanno perché Bilbo, che nel frattempo ha l'anello e quindi è invisibile, potrà salire sopra gli alberi. Non solo, c'è anche un'altra promessa. Bilbo abbatterà i ragni colpendoli con le pietre. Quindi dovranno per forza scendere a prenderlo, altrimenti lui li farà cadere lo stesso, grazie alla sua prodigiosa mira, senza essere visto. Quindi attraverso tutto questo noi siamo invitati a ridere dei ragni insieme a Bilbo e a non considerarli più come delle creature mostruose, ma semplicemente come degli esseri grotteschi da dileggiare. C'è poi una seconda canzone che intona Bilbo. Lazy Lob and Crazy Cob are waving webs to wind me. I am far more sweet than other meat, but still they cannot find me. Here am I, naughty little fly. You are fat and lazy, you cannot trap me, though you try in your cobwebs crazy. Qui Bilbo si identifica con una mosca succulenta, la cui carne è la più dolce di tutte le cose che esistano, quindi assume il punto di vista dei ragni che mangiano le mosche. Ma li schernisce ancora, perché dice che non riusciranno comunque mai a prenderlo. Sia Lob che Cob hanno lo stesso significato e vogliono dire entrambi ragno. Lob proviene dall'inglese antico loppe, lop o lob. Ricordiamoci Shelob. She, lei, lob, ragno. Shelob è un ragno femmina. Cob, invece, è raro come parola separata ed è probabilmente tratta da cobweb, che è il Middle English cobweb. Questo lo dice sempre Douglas Anderson all'interno dell'Hobbit annotato. Cobwebs, non a caso, viene utilizzato proprio come termine all'interno della canzoncina di Bilbo, nell'ultimo verso, ed è ancora una volta un arcaismo. Abbiamo trovato fin qui Atterkop, Lob, Cob e Cobwebs. La cosa interessante è che in The Princess and the Goblin, cioè La principessa e i Goblin, George MacDonald, una delle fonti di Tolkien, utilizzò il termine Cob riferito non ai ragni, bensì ai Goblin. Guarda caso, proprio i Goblin di The Princess and the Goblin è stata una delle fonti di Tolkien nel modellare i Goblin che si trovano all'interno dello Hobbit. Sono sempre parole antiche utilizzate in modo diverso. Possono essere riferite ai ragni, possono essere riferite anche ai Goblin. E tutto questo per ricordare quanto l'arcaismo è importante all'interno della narrativa tolkieniana.
perché spesso l'arcaismo viene preso e utilizzato da Tolkien per ricrearlo, riformarlo anche dal punto di vista creativo.